No, c'ho un'idea grossa, c'ho un'idea grossa, volemo andare a tartufo col gatto, che facciamo? Andiamo a piantare il tartufo col gatto, eccolo qui, ma va a farlo tu e lui, no povero cocco, lui è pronto, vero? Andiamo a piantare il tartufo col gatto, no? È prevista neve seria, incredibile, guardate come sta nevicando, tutto bianco, ancora più bianco, sempre di più riaprono tutti gli impianti incredibilmente, Guardate, sentite che odore, guardate come ha nevicato, ma come ci si sente a 94 anni a mangiare il tartufo bianco e aver nevicato così tanto, come ci si sente? Bene, bene, come ci si sente? Oh, come ci si sente a 94 anni a mangiare tutto il tartufo bianco ritartufato con doppio ritartufamento? Dimmi una cosa, ma tu oggi sei venuto qui a rompi i coglioni, dammi? No, come no? Eccoli, mamma mia, chi ben finisce, ben inizia, guardate che delizia, che primizia, Sapor di liquirizia Anche questo è un test per portarvi le tagliatelle come le fanno Anna Maria Queste sono a livelli altissimi, le sto testando per la box, la dispensi nonno Faustino E anno nuovo, tante sorprese per voi Adesso fate questa cosa insieme a me tutti quanti, l'ultimo dell'anno, guardate, scrivete tutti sotto questa storia, attenzione Arzughe, tutti insieme Ma Maria, sai che c'è scritto sopra? Eh Happy New Debrrrr Va via, va via, che ne chiamo il barisciato Subito Va via, ma anche oggi, che è l'ultimo dell'anno, mi chiamiamo i coglioni Va via, ma È l'ultimo del Debrrrr Va via Ma vabbè, ma Dopo, ditemi voi, eh Guarda quanta salsa hai messo, hai messo più salsa che pane, guarda che lavoro Mi sono fatto i cazzo mie Ma questa che dieta è? Che dieta è? A me c'ha fatto la dieta Sa, guarda che lavoro Che dieta è questa? Mi sono fatto i cazzo mie E' una storia bella, vai C'avevo 21 anni Eh E un'amica mia da Roma, aspetta che mi sa Mi aveva portato una cipria Una cipria Ha detto, marito, ho portato la paffa, che è molto buona Allora, tu capisci, 21 anni, no? Uno sei in cipria, sei bene Eh beh Arriva lui, che ha fatto? E che ho fatto? Niente Ti hai messo la cipria Sì, quella cipria Nato di là in camera, ha preso la cipria e me l'ha buttata dentro l'orto Ma dalla finestra? Dalla finestra Ma pensa tu Stronzo, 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 stronzo Mamma mia, l'uomo padrone, ma basta, eh È vero, eh Mamma, guarda come beve il vino, e via, e dai Dove sei andato? L'uomo, non c'è tanto No, c'è aspetta, c'è aspetta Che sei andato a fare sulla montagna? Eh, adesso andiamo qui sotto una pianta A fare l'amore? Andiamo a fare sotto una pianta, a 2 minuti più avanti Ma quando c'era, il calciatore comincia a sparare Ah sì, mentre sei andato a fare l'amore? Tu ti ricordi? E non ti ricordi, a fare tutto Mamma mia, che storia oggi Con i calzoni dentro le mani No Ma la dilanciata avanti Mamma mia Ma la dilanciata avanti